poesia Vita do Paeso. Una volta l'inverno gli va freddo, nuvaglioni ci buttavamo attorno agli fuoco, po' scallacci no poco. Gli fuoco si appicciava la sera, po' coci la minestra do pano con gli fasoi o con gli simi. La polenta quasi tutte lo sere, la mottavamo alla schianatura gli tavolino e tutti attorno con gli vicchiara a magnà fino ad arrivare al centro. Agli vaglioni non piaceva tanto, ma quella o niente. Non ci steva nient'altro. Gli guai erano quando pioveva, la luce a fruffre sonoieva, con gli lume a olio non soscerneva, e tu magnavi quello che agli piatto ci steva. Se agli tiano ci cadeva la fuligna che dagli cammino sostaccava, e si sovuteva o si solovava dagli piatto, più non so magnava. Dove magnato tutti attorno agli fuoco, non ci steva altro po' sfogazze, a così gli vecchi raccontavane tutte storie di paura. Quasi tutti così dicevane. S'ha visto chiglio che sta morto tanto tempo fa, e po' la paura i vaglioni correvane tutti agli letto con tanta tremarella. I guai non vi ricevane mai, e se si rompevano piatto soccorreva da Zimilio, che con lo trapano a manovella faceva due buci e con lo filo filato metteva due pugni. La sera tutti gli uomini andavano alla piazza a cattare lo tabacco da Zipeppo, gli vaglioni a giocare a cella cilata o a cavallo lungo. I vaglioni alla domani andavano alla scuola prima dell'otto, ma prima giocavano a pallina sotto la chiesa di Santo Bastiano fino a quando Zipiuccio il vitello suonava la campanella. La scuola d'un merno era gelata e non si aspettava altro che arrivava l'ora d'uscì poi dalle monache a magnà una poca di minestra o lo zucchero in bulove. Questa era la prima parte della giornata e a casa non so sa quando solo tornava, tanto la madre stava indaffarata e il padre ancora non so rondasava. Rano e polenta. Il campo pollorano gli va buono ditto, chiedeva da mangiare alla famiglia e allo besti. Lo rano per gli animali da ingrassane, ma puro per la polenta da mangiare. Se però il tempo non gli va buono, rovinava tutta la semmola. Nanno sì, e nanno no. Questo te lo potevi spottare. Se ci steva la secca, il puzzo con acqua, per tutto l'anno la famiglia salvava. Intanto si controllava i tuteri, si avevano i buoni da mettere alla vorace o da dare la farina gialla e semola mischiata all'acqua a cagliene e porci o può farci la polenta da girare, può ne far appiccicare. Dopo girato bene bene soittava la scannella col sugo o in salsiccia o baccalà o cigliucci o fritta a pezzi e ogni tanto olio o lardo, e quello che avanzava la di toppe solo mangiava a fette, sembra brustolita.